eccomi lì steso su un palco di qualche cazzo di teatro del nel mondo il pubblico che non capisce cosa stia accadendo i tecnici chiamano i soccorsi i bimbi piangono calma non c'è niente da fare sono morto caput non disperate io sono felice sono morto durante un mio spettacolo solo questo fa di me una leggenda sono morto come desideravo sul palco come le grandi rock star tutta la storia che avete sentito prima realtà finzione che importa sono una persona di spettacolo e faccio spettacolo è talmente sottile la linea che divide lo show dalla realtà che vi frega di avere una spiegazione se sono realmente un pazzo assassino un coglione su un palco che si è inventato tutto voi voi dovete sempre trovare un senso alle cose senza una motivazione siete persi che vuol dire che significa che scopo interrogatevi piuttosto su ciò che avete sentito dentro sul vostro istinto forse non sono io quel pazzo forse sei tu forse lo siamo tutti non c'è una morale e anche se ci fosse non sarò io a dartela sarebbe come cercare di inculcarti nella testa il significato di un sogno o addirittura il senso della vita cronaca dei nostri doni e delle nostre maledizioni sono solo un artista sono morto su un palco e tu hai pagato il biglietto anche per questo grazie a tutti